Musica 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 fuori Sì, stai, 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 stai Sì, stai, stai Sì, stai Sì, stai Sì, stai Sì, stai Sì, stai Non sentiamo l'esplito Non dimenticare la risposta Non dimenticare la attrazione Non dimenticare la risposta Non dobbiamo pensare Non dimenticare la risposta Non c'è l'altro Sì bravo, bravo, bravo Grazie a tutti. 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 , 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 grazie a tutti.